poi che la nube si fermò nei cieli lontano sulla tacita infinita marina chiusa nei lontani veli e ritornava l'anima partita che tutto a lei d'intorno era già arcanamente illustrato del giardino e il verde sogno nell'apparenza sofrumana delle corrusche sue statue superbe e udì canto udì voce di poeti nelle fonti e le sfingi sui frontoni benigne un primo oblio parvero ai proni umani ancor largire dai segreti d'edali uscì sorgeva un torreggiare bianco nell'aria in numeri dal mare parvero i bianchi sogni dei mattini lontano dileguando in catenare come un ignoto turbine di suono tra le vele di spuma udivo un suono pieno era il sole di maggio genova canta il tuo canto entra una grotta di porcellana sorbendo caffè guardavo dall'invetriata la folla salire veloce tra le venditrici uguali a statue porgenti frutti di mare con rau che grida cadenti sulla bilancia immota così ti ricordo ancora e ti rivedo imperiale super lerta tumultuante verso la porta disserrata contro l'azzurro serale fantastica di trofei mitici tra torri nude al sereno a te aggrappata d'intorno la febbre della vita pristina e per vichi rubrici di fanali il canto instornellato delle prostitute e dal fondo il vento del mar senza posa per i vichi marini nell'ambigua sera cacciava il vento tra i fanali preludi dal groviglio delle navi i palazzi marini avevano bianchi arabeschi nell'ombra illanguidita e andavamo io e la sera ambigua ed io gli occhi alzavo su ai mille e mille e mille occhi benevoli delle chimere nei cieli quando melodiosamente d'alto sale il vento come bianca finse una visione di grazia come dalla vicenda infaticabile delle nuvole e delle stelle dentro il cielo serale dentro il vico marino in alto sale dentro il vico che rosse in alto sale marino d'ali rosse dei fanali arabescavano l'ombra illanguidita che nel vico marino in alto sale che bianca e lieve e querula salì come nell'ali rosse dei fanali bianca e rossa nell'ombra del fanale che bianca e lieve e tremula salì ora di già nel rosso del fanale era se l'ombra faticosamente bianca bianca quando nel rosso del fanale bianca lontana faticosamente l'eco attonita rise un irreale riso e che l'eco faticosamente e bianca e lieve e attonita salì di già tutto d'intorno lucea la sera ambigua battevano i fanali il palpito nell'ombra rumori lontano franavano dentro silenzi solenni chiedendo se dal mare il riso non saliva chiedendo se ludiva infaticabilmente la sera e la vicenda di nuvole là in alto dentro del cielo stellare al porto il battello si posa nel crepuscolo che brilla negli alberi quieti di frutti di luce nel paesaggio mitico di navi nel seno dell'infinito nella sera calida di felicità lucente in un grande in un grande velario di diamanti disteso sul crepuscolo in mille e mille diamanti in un grande velario vivente il battello si scarica ininterrottamente cigolante instancabilmente in trona e la bandiera è calata e il mare e il cielo è d'oro e sul molo corrono i fanciulli e gridano con gridi di felicità già a frotte s'avventurano i viaggiatori nella città tonante che stende le sue piazze e le sue vie la grande luce mediterranea si è fusa in pietre di cenere per i vichi antichi e profondi fragore di vita gioia intensa e fugace velario d'oro di felicità è il cielo dove il sole ricchissimo lasciò le sue spoglie preziose e la città comprende e s'accende e la fiamma titilla ed assorbe i resti magnificenti del sole e intesse un sudario d'oblio divino per gli uomini stanchi perdute nel crepuscolo tonante ombre di viaggiatori vanno per la superba terribili e grotteschi come i ciechi vasto dentro un odor tenue vanito di catrame vegliato dalle lune elettriche sul mare appena vivo il vasto porto si addorme salza la nube delle ciminiere mentre il porto in un dolce scricchiolio dei cordami s'addorme e che la forza dorme dorme che culla la tristezza inconscia delle cose che saranno e il vasto porto oscilla dentro un ritmo affaticato e si sente la nube che si forma dal vomito silente o siciliana proterva opulenta matrona alle finestre ventose del vico marinaro nel seno della città percossa di suoni di navi e di carri classica mediterranea femmina dei porti e i grigi rosei della città di ardesia suonavano i clamori vespertini e poi più quieti i rumori dentro la notte serena vedevo alle finestre lucenti come le stelle passare le ombre delle famiglie marine e canti udivo lenti ed ambigui nelle vene della città mediterranea che era la notte fonda mentre tu siciliana dai capi vetri in un torto giuoco l'ombra cava e la luce vacillante o siciliana ai capezzoli l'ombra rinchiusa tu eri la piovra delle notti mediterranee cicolava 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 di catene la gru sul porto nel cavo della notte serena e dentro il cavo della notte serena e nelle braccia di ferro il debole cuore batteva un più alto palpito tu la finestra avevi spenta nuda mistica in alto cava infinitamente occhiuta devastazione era la notte di reina